Sant'Andrea e l'acqua, un legame inscindibile che rimanda al mare e ai pescatori, dei quali il santo è protettore perché anch'egli fu un pescatore non solo di anime. Ma l'acqua è l'elemento che unisce il mare attraverso i fiumi alla montagna, Stiffe con le sue grotte modellate proprio dall'acqua, a Pescara con il suo porto. Infatti dall'antica chiesa di Sant'Andrea a Stiffe, seriamente danneggiata dal terremoto di L'Aquila nel 2009, la statua del santo è giunta fino alla casa natale del Vate d'Annunzio a Pescara, dove resterà in mostra assieme alle sculture di Santa Caterina d'Alessandria, San Vincenzo Ferrer e ad un Sant'Andrea processionale in cartapesta e legno fino al 30 di settembre. Il processo di restauro della statua rinascimentale in terracotta policroma di Sant'Andrea, attribuita alla mano del maestro Saturnino Gatti, è stato un lavoro lungo e complesso, così come lungo e complesso è stato il processo di restauro della scultura raffigurante Santa Caterina d'Alessandria. Sono opere di inestimabile valore e di straordinaria bellezza. Il Sant'Andrea di Gatti, con il suo sguardo basso rivolto verso il libro, i capelli lunghi e la barba, con la sua monumentalità si contrappone alla dolcezza di Santa Caterina, quasi a costituire un dialogo silente e mistico. Il culto di Sant'Andrea in Abruzzo è particolarmente diffuso nelle aree fluviali e lacustri, oltre che qui a Pescara. E in questa chiesa di Stiffe quindi abbiamo ritrovato due sculture raffiguranti Sant'Andrea, una in terracotta dell'inizio del Cinquecento e l'altra in cartapesta per le processioni. E queste quattro sculture le abbiamo restaurate con i fondi del Ministero dei Beni Culturali e a conclusione del restauro, perché la chiesa è ancora purtroppo non è in buone condizioni, necessita di importanti interventi di restauro, le sculture restaurate ahimè sarebbero finite in un deposito temporaneamente. Allora abbiamo pensato di portarle qui a Casa d'Annunzio a Pescara e idealmente ricucire questo rapporto tra le montagne e il mare, dalla sorgente alla foce.